San Sebastiano, vi veredichi e vi proteggi e vi confermi nella sua pace. Amen. Cristo Signore che ha manifestato in San Sebastiano la forza rinnovatrice della Pasqua, vi renda autentici testimoni del suo Vangelo. Amen. Lo Spirito Santo che in San Sebastiano ci ha offerto un segno di solidarietà fraterna, vi renda capaci di attuare una vera comunione di fede e di amore nella sua Chiesa. Amen. E per intercessione di San Sebastiano vi benedica Dio Onnipotente. Onnipotente, Padre, e Figlio, e Spirito Santo. Amen. Viva San Sebastiano! E che amo la loro glass�onola! Viva! E che amo la loro glass�onola! Viva la partita! Viva la partita!